Allora, ribuonasera, faccio finta di essere un altro, il fratello gemello di quello che ho presentato all'inizio, ma a questo punto, sempre per le istruzioni, per l'uso, perché le cose a volte più intense sembrano più difficili, allora provo a dare un po' l'approccio alle istruzioni, perché in un momento in cui, come dicevo prima, la parola cultura fa paura, l'idea di fare un'operina tratta dalla letteratura classica del primi Novecento, che può essere appunto le novelle rusticane di Verga, siciliani, e di abbinarle a una mostra fotografica con dei paesaggi, con dei luoghi dell'anima, la spiritualità, e di incrociare al suo interno anche linguaggi tra di loro compatibili, ma non sempre facili da incastrare, come la letteratura, ma soprattutto il teatro. In questo periodo qui significa avere proprio coraggio, voglia di tornare un po' a quello che ieri dicevamo in conferenza stampa, una militanza culturale. Allora, quello che vedremo stasera è semplicemente l'incastro di questa intenzione di prendere da un racconto di Verga un mondo, un contesto, e attraverso le musiche e le parole di Pippo Caballà, che non starò qui a descrivere e a biografare, ma è uno degli autori più importanti della scena etnopop italiana, scrive per altri nomi importantissimi, ma ha un suo percorso di autore di musica tradizionale e di evoluzione della canzone popolare siciliana. Su queste canzoni di Pippo Caballà, insieme al chitarrista Massimo Germini e ad Antonio Puzzu, strumentista ai fiati, la voce e l'interpretazione di Attilio Ierna daranno la tridimensionalità di questa intenzione di vedere come anche i luoghi dell'anima sia un modo di interpretare con la cultura, con la spiritualità e con l'intensità di certe pagine di letteratura brevi, di racconti brevi, dove l'avventura non c'è ma c'è l'intensità. E questo era un po' l'omaggio di due conterranei come Charlie Fazio, che qui giocherà a inquadrare e illustrare con del suo materiale fotografico in bianco e nero la scena, quindi farà lo scenografo attraverso le sue fotografie, però scusate, è l'incontro di due conterranei, due siciliani, ma la Sicilia è un'isola, purtroppo non, prima di accedere alla qualifica di Terroni dovete fare dei corsi e dei concorsi. Di accedere alla qualifica di conterranei invece siete sicuri, che si incontrano e stabiliscono tra di loro, per la stima che hanno professionale e anche questa spiritualità che mettono nel loro lavoro, un linguaggio comune che dà a questa iniziativa il viatico fino al 14 di aprile per una mostra a cui auguriamo tutto il successo. Grazie e buona cultura, congratulazioni, resistete. Ella ascoltava, avviluppata nella pelliccia e con le spalle appoggiate alla cabina, fissando i grandi occhi pensosi nelle ombre vaganti del mare. Le stelle scintillavano sul loro capo e attorno a loro non si udiva altro che il sordo rumore della macchina e il muggito delle onde che si perdevano verso orizzonti sconfinati. A poppa, dietro le loro spalle, una voce che sembrava lontana canticchiava sommessamente una canzone popolare, accompagnandosi con l'organetto.
flusso di fuoco, figlio d'Ulisse, canti il greco, veni la sera, s'astuta o fuoco, figlio d'Omero, studia lo greco, sotto lo mare c'è l'amore, mensa femmina e mensa pisce, beato è l'uomo che ci arrinesce. Cielo canto, ammaliature, come lo vento, smuovi l'umano, quanto stupore, quando la visti, fu d'amore, che ti perdisti. Sopra l'umare c'è l'amore, mensa femmina e mensa dea, e l'incantasti con la poesia. Ella
Pensava forse alle calde emozioni provate la sera innanzi alla rappresentazione del San Carlo, o alla riviera di Chiaia sfolgorante di luce che si erano lasciata dietro alle loro spalle. Aveva preso il braccio di lui mollemente. Con l'abbandono dell'isolamento in cui erano, essa era appoggiata al parapetto, guardando la striscia fosforescente che segnava il battello, in cui l'elica spalancava abissi inesplorati, quasi cercasse di indovinare il mistero di altre esistenze ignorate. Dal lato opposto, verso le terre su cui Orione inchinavasi, altre esistenze sconosciute e quasi misteriose palpitavano e sentivano. Chissà, povere gioie e poveri dolori, simili a quelli da lui narrati. La donna ci pensava vagamente con le labbra strette, gli occhi fissi, nel buio dell'orizzonte. Prima di separarsi stettero un altro po' sull'uscio della cabina, al chiarore vacillante della lampada che dondolava. Il cameriere, rifinito dalla fatica, dormiva accoccolato sulla scala, sognando forse la sua casetta di Genova. A poppa, il lume della bussola rischiarava appena la figura membruta dell'uomo che era al timone, immobile, con gli occhi fissi sul quadrante e la mente chissà dove. A prua si udiva sempre la mesta cantilena siciliana, che narrava a modo suo di gioie, di dolori o di speranze umili, in mezzo al mugito uniforme del mare e al va e vieni regolare e impassibile dello stantuffo. Sembrava che la donna non sapesse risolversi a lasciare la mano di lui. Infine alzò gli occhi e gli sorrise tristamente. «Domani», sospirò. Egli chinò il capo senza rispondere. «Vi ricorderete sempre di questa ultima sera?» Egli non rispose. «Io sì», aggiunse la donna. All'alba si rividero sul ponte. Il visetto delicato di lei sembrava abbattuto dall'insonnia. La brezza le scomponeva i morbidi capelli neri. Di già la Sicilia sorgeva come una nuvola in fondo all'orizzonte. Poi l'Etna si accese tutto a un tratto d'oro e di rubini, e la costa bianchiccia si squarciò qua e là in segni e promontori oscuri. A bordo cominciava l'affaccendarsi del primo servizio mattutino. I passeggeri salivano ad uno sul ponte, pallidi, stralunati, imbacuccati diversamente, masticando un sigaro e barcollando. La gru cominciava a stridere e la canzone della notte taceva come sbigottita e disorientata in tutto quel movimento. Sul mare turchino e lucente delle grandi vele spiegate passavano a poppa dondolando i vasti scafi che sembravano vuoti, con pochi uomini a bordo che si mettevano la mano sugli occhi per vedere passare il vapore superbo. In fondo delle altre barchette più piccole ancora, come punti neri, e le coste che si coronavano di spuma. A sinistra la Calabria, a destra la punta del faro Sabbiosa, Caritti che allungava le braccia bianche verso Scilla, rocciosa e altera. All'improvviso, nella lunga linea della costa che sembrava unita, si aperse lo stretto come un fiume turchino, e al di là il mare che si allargava nuovamente, sterminato. La donna fece un'esclamazione di meraviglia. Poi voleva che egli le indicasse le montagne di Licodia e di Piana di Catania o il biviere di Lentini dalle sponde piatte. Egli le accennava da lontano, dietro le montagne azzurre, le linee larghe e melanconiche della pianura biancastra, le chine molli e grigie d'ulivi, le rupi aspre di fichi d'India, le alpestri viottole erbose e profumate. Pareva che quei luoghi si animassero dei personaggi della leggenda mentre egli li accennava ad uno. Colà la malaria, su quel versante dell'Etna il paesetto dove la libertà irruppe come una vendetta, laggiù gli umili drammi del mistero e la giustizia ironica di Dolliccio Papa.
si culli peggio ignori, e troppe volte mi nasce a scappare. Ma quando spunta un sole in cielo mai, voglio tornare. I piccini Dio che non lasciata, solo la fame li fa ritirare. Arrosto e mangia che ti posso dare, se vuoi mangiare. Ma sto scritto è troppo lungo, non si può più attraversare. Uno ponte di la peggio l'amica, terra antica, terra niura, fuoco rosso un cielo mare, al rifresco di una peggio l'amica. Le mano e sangue che si ammisca con lume di lume cuore. I pescatori gettano la rete e la carina non ci fa mai male. Sopra lampari che pare in ostacoli di lumare. Lo scritto è troppo lungo, non si può più attraversare. Tu lo ponte di la pietra l'amica, terra antica, terra nera, fuoco rosso un cielo marino, al rifresco di la pietra l'amica.
ella, ascoltando, dimenticava persino il dramma palpitante in cui loro due si agitavano mentre Messina si avanzava verso di loro col vasto semicerchio della sua palazzata. Tutto a un tratto si riscosse e mormorò: «Eccolo!» Dalla riva si staccava una barchetta in cui un fazzoletto bianco si agitava per salutare come un accione nella tempesta. «Addio!» mormorò il giovane. La donna non rispose e chinò il capo, poi gli strinse forte la mano sotto la pelliccia e si scostò di un passo. «Non addio, arrivederci. Quando? Non lo so, ma non addio». Ed egli la vide porgere le labbra all'uomo che era venuto a incontrarla nella barchetta e nella mente gli passavano delle larve sinistre, i fantasmi dei personaggi delle sue leggende col cipiglio bieco e il coltellaccio in mano. Il velo azzurro di lei scompariva verso la riva, in mezzo alla folla delle barche e alle catene delle ancore. Passarono i mesi. Finalmente ella gli scrisse che poteva andarla a trovare. In una casetta isolata, in mezzo alle vigne, ci sarà una croce segnata col gesso sull'uscio. Io verrò dal sentiero fra i campi. Aspettatemi, non vi fate scorgere o sono perduta. Era d'autunno ancora, ma pioveva e tirava vento come d'inverno. Egli, nascosto dietro l'uscio, ansioso, col cuore che gli martellava, spiava avidamente se le righe di pioggia che solcavano lo spiraglio cominciassero a diradarsi. Le foglie secche turbinavano dietro la soglia come il fruscio di una veste. Che faceva essa? Sarebbe venuta? L'orologio rispondeva sempre di no, a ogni quarto d'ora dal paesetto vicino. Finalmente un raggio di sole penetrò da una tegola smossa, la campagna tutta si irradiava, i carrubi stormivano sul tetto e in fondo, dietro i vali sgocciolanti, si apriva il sentieruolo fiorito di margherite gialle e bianche. Di là sarebbe comparso il suo ombrellino bianco, di là o al di sopra del muricciolo a destra. Una vespa ronzava nel raggio dorato che penetrava dalle commessure e urtava contro le imposte dicendo: «Vieni, vieni!» Tutto a un tratto qualcuno spinse bruscamente la porticina a sinistra. Come un tuffo nel sangue, era lei, bianca, tutta bianca, dalla veste al viso pallido. Al primo vederlo gli cadde fra le braccia con la bocca contro la bocca di lui. Quante ore passarono in quella povera stanzuccia affumicata, quante cose si dissero. Il tarlo impassibile e monotono continuava a rodere i vecchi travicelli del tetto. L'orologio del paesetto vicino lasciava cadere le ore ad una. Da un buco del muro potevano scorgersi i riflessi delle foglie che si agitavano e alternavano ombre e luce verde come in fondo a un lago. Così la vita. A un tratto ella, siccome stralunata, passandosi le mani sugli occhi, aprì l'uscio per vedere il sole che tramontava, poscia, risolutamente, gli buttò le braccia al collo dicendogli: «Non ti lascio più!» A piedi, tenendosi a braccetto, andarono a raggiungere la piccola stazione vicina, perduta nella pianura deserta.
non lasciarsi più. Che gioia sterminata e trepida. Andavano stretti l'uno contro l'altro, taciti, come sbigottiti per la campagna silenziosa nell'ora mesta della sera. Degli insetti ronzavano sul ciglione del sentiero, dalla terra screpolata si levava una nebbia grave e mesta. Non una voce umana, non un abbaiare di cani. Lontano ammiccava nelle tenebre un lume solitario. Finalmente arrivò il treno sbuffante e impennacchiato. Partirono insieme, andarono lontano, lontano, in mezzo a quelle montagne misteriose di cui egli le aveva parlato, che a lei sembrava di conoscere. Per sempre. Per sempre. Dormi vicino a mia, dormi e riposa, stella di spine e petalo di rosa. Dormi che passa o tempo e fuori è freddo, dormi come dormis un piccirino. Catina d'oro e pane di frumento, fileno rinciancalici d'argento, la matagghientica non da ferita, frasi d'amore a segno di matita. Sogna vicino a mia, quali mi insogna, callocchi chiusi a muccino a vergogna. Tanto ti tegno rince, a me cammisa, è come un ciarimento d'incia chiesa. Dormi vicino ca, finio a giornata, rosa di spine e stella spittinata. Dormi ca passa o tempo, avi premura, ma tu non ti scantare, ca non è ora. Ti giri verso i mia, senza rumori, si sente solo un battito d'occhi. Pece di ciumi, pece consumata, giorna d'amori, giorna senza. Essi si levavano col giorno, scorazzavano per i campi nelle prime rugiade, sedevano al meriggio nel folto delle piante, all'ombra degli abeti, di cui le foglie bianche fremevano senza vento, felici di sentirsi soli nel gran silenzio. Indugiavano a tarda sera per veder morire il giorno sulle vette dei monti, quando i vetri si accendevano a un tratto e scoprivano casupole lontane.
L'ombra saliva lungo le viottole della valle che assumevano un aspetto malinconico. Poi il raggio color d'oro si fermava un istante su di un cespuglio in cima al muricciolo. Anche quel cespuglio aveva la sua ora e il suo raggio di sole. Degli insetti minuscoli vi ronzavano intorno nella luce tiepida. Al tornare dell'inverno il cespuglio sarebbe scomparso e il sole e la notte si sarebbero alternati ancora sui sassi nudi e tristi, umidi di pioggia. Così erano scomparsi il casolare del gesso e l'osteria di Ammazzamugli in cima al monticello deserto. Soltanto le rovine sbocconcellate si disegnavano nere nella porpora del tramonto. Il biviere si stendeva sempre in fondo alla pianura come uno specchio appannato. Più in qua, i vasti campi di Mazzarò, i folti oliveti grigi su cui il tramonto scendeva più fosco, le vigne verdi, i pascoli sconfinati che svanivano nella gloria dell'Occidente sul cocuzzolo dei monti e dell'altra gente si affacciava ancora agli usci delle fattorie, grandi come villaggi, per vedere passare degli altri viandanti. Nessuno sapeva più di Cirino, di compare Carmine o di altri. Le larve erano passate. Solo rimaneva solenne e immutabile il paesaggio, con le larghe linee orientali, dai toni caldi e robusti. Sfinge misteriosa che rappresentava i fantasmi passeggeri con un carattere di necessità fatale. Nel paesello i figli delle vittime avevano fatto pace con gli strumenti ciechi e sanguinari della libertà. Curatolo arcangelo strascinava la tarda vecchiaia a spese del signorino. Una figlia di compare Santo era andata sposa nella casa di Mastro Cola. All'osteria del biviere un cane spelato e mezzo cieco, che i diversi padroni nel succedersi l'uno all'altro avevano dimenticato sulla porta, abbaiava tristamente ai rari viandanti che passavano. Poi il cespuglio si faceva smorto anch'esso a poco e l'assiolo si metteva a cantare nel bosco lontano. Addio. Tramonti del paese lontano. Addio, abeti solitari alla cui ombra ella aveva tante volte ascoltato le storie che egli le narrava, che stormivate al loro passaggio e avete visto passare tanta gente e sorgere e tramontare il sole tante volte laggiù. Addio, anch'essa è lontana. Stupetto e si sciocchi un domare e si scorda un amore, cuore, povero cuore, senza rizzetto, quando la luna è a forma di cutetto. Taglia l'uccello, taglia lume cotto, stanco di camminare.
lo chi si sculurerò e non ti posso più manco tagliare. Luna calanti a forma di cutello, tagghia sto cielo, tagghia lume corpo. Notte è lo vento che mi porta lo dolore, è lo vento che c'è, lo vento di l'amore mi scommina i capiti e lì pensieri. La vita picca, picca, pigghiacciato, è lo vento che c'è. Stanotte è lo vento che c'è, si porta sto dolore. Un giorno venne dalla città una cattiva notizia. Era bastata una parola di un uomo lontano di cui ella non poteva parlare senza impallidire e piegare il capo.
Innamorati, giovani, ricchi tutte e due che si erano detti di voler restare uniti per sempre. Era bastata una parola di quell'uomo per separarli. Non era il bisogno del pane, come era accaduto a Pino il Tomo, né il coltellaccio del geloso che li divideva. Era qualcosa di più sottile e di più forte che li separava. Era la vita in cui vivevano e di cui erano fatti. Gli amanti ammutolivano e chinavano il capo dinanzi alla volontà del marito. Ora ella sembrava che temesse e sfuggisse l'altro. Al momento di lasciarlo pianse tutte le sue lacrime che egli beve avidamente, ma partì. Chissà quante volte si rammentavano ancora di quel tempo, in mezzo alle ebbrezze diverse, alle feste febbrili, al turbinoso avvicendarsi degli eventi, alle aspre bisogne della vita. Quante volte ella si sarà ricordata del paesetto lontano, del deserto in cui erano stati soli col loro amore, della ceppaia al cui rezzo ella aveva reclinato il capo sulla spalla di lui e gli aveva detto sorridendo: «Lucia per le camelie». Delle camelie ce n'erano tante e superbe nella splendida serra in cui giungevano soffocati gli allegri rumori della festa molto tempo dopo, quando un altro ne aveva spiccata per lei una purpurea come di sangue e gliel'aveva messa nei capelli. Addio, tramonti lontani del paese lontano. Anche lui, allorché levava il capo stanco a fissare nell'aureola della lampada solidaria le larve del passato, quante immagini e quanti ricordi. Di qua e di là per il mondo, nella solitudine dei campi e nel turbinio delle grandi città. Quante cose erano trascorse e quanto avevano vissuto quei due cuori lontano l'uno dall'altro. Infine, si rivedevano nella vertigine del carnevale. Egli era andato alla festa per vedere lei, con l'anima stanca e il cuore serrato d'angoscia. Ella era lì, difatti, splendente, circondata e lusingata in cento modi. Pure aveva il viso stanco anch'essa e il sorriso triste e distratto. I loro occhi si incontrarono e scintillarono. Nulla più. Sul tardi si ritrovarono accanto come per caso nell'ombra dei grandi palmizi immobili. «Domani», gli disse, «domani, alla talora nel tal luogo, avvenga che può, voglio vedervi». Il seno bianco e delicato le tempestava dentro il merletto trasparente e il ventaglio le tremava fra le mani. Poi chinò il capo con gli occhi fissi e astratti. Lievi e fugaci rossori le passavano sulla nuca del color della magnolia. Come batteva forte il cuore a lui, come era squisita e trepidante la gioia di quel momento. Testa gira, musica forte e viva, bene mi canci destino. Gira la pagina di lume cuore, cerca rubini, trova parole d'amore, parole d'amore. Carne vola,
e cade in sali rinsola. Gira lo mondo, gira, gira, rigira e dormi, fino alla fine dei giorni. Gira la pagina, di lume corri, non c'è mistero, solo parole d'amore. Parole d'amore. Togli dal collo i tuoi gioielli, taglia più corti i tuoi capelli, sciogli l'incanto, scrivi nel tempo, nell'acqua, nel vento, parole, parole d'amore. Parole d'amore. La chiave di lume cuore, non c'è mistero, solo parole d'amore, parole d'amore. Gira la pagina di questo cuore, non c'è mistero, solo parole d'amore, parole d'amore. Ma allorché si rividero l'indomani, non era più la stessa cosa. Chissà perché. Essi avevano assaporato il frutto velenoso della scienza mondana, il piacere raffinato dello sguardo e della parola scambiati di nascosto in mezzo a 200 persone, di una promessa che val più della realtà, perché è mormorata dietro il ventaglio e in mezzo al profumo dei fiori, allo scintillio delle gemme e all'eccitamento della musica. Allorché si buttarono nelle braccia l'uno dell'altro, quando si dissero che si amavano nella bocca, entrambi pensavano con desiderio molle e acuto al rapido momento della sera innanzi in cui, sottovoce, senza guardarsi, quasi senza parole, si erano detto che il cuore turbinava loro in petto a entrambi nel trovarsi accanto. Quando si lasciarono e si strinsero la mano sulla soglia, erano tristi tutte e due. E non tristi soltanto perché dovevano dirsi addio, quasi mancasse loro qualche cosa. Pure si tenevano sempre per mano e entrambi veniva per istinto la domanda: ti rammenti? E non osavano. Ella aveva detto che partiva l'indomani col primo treno ed egli la lasciava partire. L'aveva vista allontanarsi per il viale deserto e rimaneva là, con la fronte contro le stecche di quella persiana. La sera calava. Un organino suonava in lontananza alla porta di un'osteria. China,
macchina e d'una d'una. Pimmia fumaci luna, figlio figlio dolce amara stella. Ninna nanna che ti sveglia, si senti dolore, si solo e tu solo datti aiuto, si veni l'amore e ciuri di campo avvelenato, si senti dolore. Passa mai e a me mi piglia luna, sposa non sei acqua di rosa. Ella partiva l'indomani col primo treno. Gli aveva detto: bisogna che vada con lui. Anche egli aveva ricevuto un telegramma che lo chiamava lontano. E su quel foglio ella aveva scritto per sempre e una data. La vita li ripigliava entrambi, l'una di qua e l'altro di là, inesorabilmente. La sera dopo anch'esso era alla stazione, triste e solo. Della gente si abbracciava e diceva addio, degli sposi partivano sorridenti. Una mamma, povera vecchiarella del contado,
si strascinava lacrimosa dietro il suo ragazzo, robusto giovanotto in uniforme da bersagliere col sacco in spalla, che cercava l'uscita di porta in porta. Il treno si mosse. Prima scomparve la città, le vie formicolanti di lumi, il suo borgo festante di brigadelle allegre, poi cominciò a passare come un lampo la campagna solitaria, i prati aperti, i fiumicelli che luccicavano nell'ombra, di tanto in tanto un casolare che fumava, della gente raccolta dinanzi a un uscio. Sul muricciolo di una piccola stazione, dove il convoglio si era arrestato un momento sbuffante, due innamorati avevano lasciato scritto a gran lettere di carbone i loro nomi oscuri. Egli pensava che anch'essa era passata di là il mattino e aveva visto quei nomi. Lontano, lontano, molto tempo dopo, nella immensa città nebbiosa e triste, egli si ricordava ancora qualche volta di quei due nomi umili e sconosciuti, in mezzo al viavai affollato e frettoloso, al frastuono incessante, alla febbre dell'immensa attività generale, affannosa e inesorabile, ai cocchi sfarzosi, agli uomini che passavano nel fango fra due assi coperte da fissi, dinanzi alle splendide vetrine scintillanti di gemme, accanto alle stamberghe che schieravano in fila teschi umani e scarpe vecchie. Di tratto in tratto si udiva il sibilo di un treno che passava sottoterra o per aria e si perdeva in lontananza verso gli orizzonti pallidi, quasi con un desiderio dei paesi del sole. Allora gli tornava in mente il nome di quei due sconosciuti che avevano scritto la storia delle loro umili gioie sul muro di una casa davanti alla quale tanta gente passava. Due giovanetti biondi e calmi passeggiavano lentamente per i larghi viali del giardino tenendosi per mano. Il giovane aveva regalato alla ragazza un mazzolino di rose purpuree che aveva mercanteggiato ansiosamente un quarto d'ora da una vecchierella cenciosa e triste. La giovinetta, con le sue rose in seno come una regina, dileguavasi seco lui lontano dalla folla delle amazzoni e dei cocchi superbi. Quando furono soli, sotto i grandi alberi della riviera, sedettero accanto, parlandosi sottovoce, con la calma espansione del loro affetto. Il sole tramontava nell'occidente smorto e anche là, nei viali solitari, giungeva il suono di un organino con cui un mendicante dei paesi lontani andava cercando il pane in una lingua sconosciuta. Dentro mari segreti, verso terre di fuochi, navigando intorno al cuore. Dopo stelle cadute, dopo torri bruciate, nel silenzio dentro me. Dentro barche di legno, verso terre di sogno, navigando intorno al cuore. Dentro cerchi di pioggia, lungo linee di spiaggia, nel silenzio che c'è in me. Si fa sera, l'ultimo raggio taglia il cuore. Si fa sera, si senti la voce. Una vuota e l'aria ancora chiara, quando venirà duma la so cannila
e sono Ave Maria, e subito dentro gli occhi e le voci, verso terre di baci, navigando intorno al cuore, dentro cerchi di vita lungo linee di seta, nel silenzio che c'è in me. Si fa sera, l'ultimo raggio taglia il cuore. Si fa sera. L'aria ancora chiara, quando venirà Duma la so cannila e resta una preghiera, e subito sera, e subito sera. Addio, dolce melanconia del tramonto, ombre discrete e larghi orizzonti solitari del noto paese. Addio, viottole profumate dove era così bello passeggiare tenendosi abbracciati. Addio, povera gente ignota che sgranavate gli occhi al veder passare i due felici. Alle volte, quando lo assaliva la dolce mestizia di quelle memorie, egli ripensava agli umili attori degli umili drammi con un'aspirazione vaga e incosciente di pace e d'oblio, a quella data e a quelle due parole per sempre che ella gli aveva lasciato in un momento d'angoscia, rimasto vivo più d'ogni gioia febbrile nella sua memoria e nel suo cuore. E allora avrebbe voluto mettere il nome di lei su di una pagina o su di un sasso, al pari di quei due sconosciuti che avevano scritto il ricordo del loro amore sul muro di una stazione lontana. Quando su li s'astuta tutto a una vota e l'aria ancora chiara, Duma la so cannila e suona Ave Maria, e subito sera. Grazie. Grazie. Grazie, grazie dell'attenzione specialmente. Spero che non sia stato gravoso il compito e la narrazione. Per noi è la prima volta davanti a un pubblico e quindi vorrei presentarvi gli straordinari musicisti che sono con me stasera e che hanno fatto bellissima, al di là di tutto, questa performance. Antonio Puzzu ai fiati,
l'immancabile e per me unico Massimo Germini alle chitarre. Niente sarebbe senza di lui. Un amico, la voce narrante meravigliosa che va sulle immagini. Attilio Ierna, le immagini straordinarie ci sono venute dalle sue parole. Pippo Caballà, grazie, veramente. Grazie, grazie dell'attenzione, grazie a tutti gli amici. Grazie. Scusate il mio raffreddore, ogni tanto l'acqua mi ha supportato. Bene, vorrei ringraziare anche naturalmente il Dominus della mostra di stasera, Charlie, ci sono le sue fotografie, tutti i luoghi dell'anima che abbiamo narrato, i luoghi della nostra Grazie. Sicilia che ha narrato Verga, che amava narrare specialmente, devo dirlo perché molto costante, specialmente per me. Lui è un uomo vagabondo, quindi la Sicilia la ritrova anche dove non c'è o dove c'è non si capisce che ci sia. Per noi la Sicilia è un luogo dell'anima, è anche Verga. In questa narrazione, nei racconti, nelle novelle rusticane, ne aveva fatto un luogo dell'anima. Questo è un amore di lontananze, di inseguirsi, di fughe, di ritorni e di parole dette e non dette, di cose avvenute e non avvenute. Per me cantare la Sicilia è tutto questo, e poi cantarla in un posto come questo, lontano, mi dà ancora più gioia, e mi dà gioia la vostra attenzione anche nelle parole che forse non avete compreso, ma che spero siano comunque arrivate dentro di voi insieme a noi. Grazie ai nostri fonici che hanno fatto un lavoro meraviglioso, perché penso che si sentisse, no? L'ambiente, pur se straordinariamente bello, era ostile alle sonorità, ai suoni che forse ti disperdono in queste volte altissime e meravigliose. Dimentico qualcosa? Grazie a Dario Zigiotto che ci ha portato qui. Elvira che ha fatto tutto questo. E spero che... E alle mie alcune vecchie canzoni che hanno preso nuova forma e nuova vita. Grazie a tutti, grazie di essere qui e grazie, buona serata. Ciao. Dovete sapere che Pippo può farvi stare altri 5 minuti qui se voi volete, perché lui è un grande intrattenitore. E io direi di fargli fare un altro pezzo, se voi siete d'accordo. Che dici? Te la senti? Ascoltiamolo che veramente vale la pena. Io parto dal fondo, Attilio. Traduci, perché il fondo, parto dal della fondo bottiglia. Perché l'altro giorno in conferenza stampa, poi magari mi supporterai tu, però parto dal fondo. Ah, perfetto. In conferenza stampa l'amico Enrico De Angelis mi ha fatto narrare una storia molto bella e fortunata per me. È stata molto fortunata, perché prima che cominciasse la mia carriera io auguro molta fortuna a tutti quelli che la intraprendono, perché spesso ce n'è bisogno. Al di là dei miei meriti, e forse per il merito di una mia canzone che circolava, io ho avuto l'avventura e l'onore di scrivere sulle note del maestro Rota all'interno del film Il Padrino parte terza, questa serenata siciliana di cui io ho scritto le parole come fosse una serenata a una donna che non si affacciava mai al balcone, che forse non esisteva nemmeno. Io ho avuto la possibilità di esordire nel mondo della musica così,
questa canzone forse pochi sanno che è stata scritta da me, anche gli amici Avion Travel che l'hanno rifatta, Servillo magistralmente cantando in italiano, l'hanno rimessa nel loro tributo a Nino Rota. Adesso io faccio un tributo a me stesso, perché forse mi riapproprio di una cosa che mi appartiene un po'. Brucia la terra. Brucia la luna in cielo e io brucio d'amore. Fuoco che si consuma come lume core. L'anima chianci, addolorata, non si dà pace a chi malanottata. O tempo passa, ma non acchiorna, non c'è mai sole, Sidda non torna. Brucia la terra mia, brucia il lume core. Chi si ti dà acqua idda, io si ti d'amore. A cui la canto, la mia canzone, se non c'è nudo casa faccia allo barcone. Grazie, grazie. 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 Per finire vorrei invitare di nuovo sul palco Attilio, così ne facciamo una. Io ho un altro spettacolo che percorre, sì, e la, si chiama Viaggio immaginario nella Sicilia della memoria, ed è un viaggio che parte da Milano e che con le parole di Elio Vittorini, la vuoi fare quella lì? Sto improvvisando, Sto guardando loro. Facciamo nel fuoco. Ok, allora saltiamo. Vabbè, ci sono le parole di tanti altri autori della letteratura siciliana che mi hanno influenzato. Uno lo ricordo particolarmente e mi è molto caro, ed è Leonardo Sciascia. E questa canzone che ho scritto moltissimi anni fa è una canzone civile di indignazione. Mi sa che stasera questa
la devo e la voglio fare, perché l'ho scritta in seguito alla, all'omicidio efferato di Falcone e della sua scorta. Pensavo che oltre non si potesse andare in quell'estate, ma oltre si andò, perché dopo un mese fu ucciso il giudice Borsellino. Per noi siciliani, per noi italiani, è stato un momento, penso uno dei momenti più duri e più bassi della, dell'esistenza di questa nazione dal dopoguerra, dalla sua unità in poi. E per noi siciliani è stato durissimo. Io mi sono immaginato che non ci fosse più giustizia, che non ci fosse più niente che potesse salvarci da questo, non ci fosse più nemmeno un Dio. Noi catanesi abbiamo un Dio sacro e pagano, che è l'Etna. E mi sono immaginato che l'Etna esplodesse chirurgicamente, improvvisamente, e in una massa di fuoco si portasse la mala pianta peggiore che aveva procurato tutto questo dolore alla nostra terra. Il brano si chiama Nel fuoco, e all'interno ci sono parole molto note di una coscienza grandissima, una coscienza civile, che è Leonardo Sciascia, io a cui dedicherei un applauso. E andiamo. Ietta fuoco e fumo, do cielo! Scinne brucia come fosse inferno, scinne brucia come parte eterna, brucia brucia come fosse amore, scoppio cori e mi fa dolori, non ho cielo, non ho terra, non ho pace, non ho guerra, ho un sogno che muore nel fuoco. Non ho vento, non ho voce, non ho tempo, non ho pace, ho un sogno che vive nel fuoco. Io ho una certa pratica del mondo, è quella che diciamo l'umanità e ci riempiamo la bocca a dire umanità, bella parola, piena di vento. La divido in cinque categorie: gli uomini, i mezzi uomini, gli ominichi, i, con rispetto parlando, piglia in culo, e qua qua qua, pochissimi gli uomini, i mezzi uomini pochi, che mi accontenterei l'umanità si fermasse ai mezzi uomini e
invece no, scendi ancora più giù agli ominicchi che sono come i bambini che si credono grandi, scimmie che fanno le stesse mosse dei grandi, e ancora più in giù i pigli in culo che vanno diventando un esercito, e infine i qua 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 che dovrebbero vivere con le anatre nelle pozzanghere. Lei, anche se mi inchioderà su queste carte come un Cristo, lei è un uomo. Ehi, hey, stesso fuoco, vincia stessa gente, scorre ancora sangue, passano di sangue. Nesci ora, nesci fuori, nesci, nesci, entra sante fuci, do cielo. Brucia cruci e brucia tutto il resto, brucia cruci che non è di Cristo. Ietta fuci contro la mala sorte, ietta fuci e festa contro la morte. Non ho cielo, non ho terra, non ho pace, non ho guerra, ho un sogno che muore. Io non ho vento, non ho voce, non ho tempo, non ho pace, ho un sogno che muore nel fuoco. Grazie. Grazie a tutti. Attilio Ierna, Antonio Puzzu, Massimo Germini, Charlie Fazio. Ciao, buonanotte.